Però Gino sono... Gino sono tutto l'anno... ...sto coglione... Saru! Saru! Oh! Tu non qua ne ha resente! Sì! Torniamo, torniamo! Ssssssss... Eh! Attacca! Chi è che ora? Postra... Bravno, caldo! Dai, dai! Saru! Manu toglia! Appoggiamo, non so! Dai ninja però! Oh oh oh! Marco! Marco! Oh, sarà due! C'è uno! Buono!